Le tecnologie del futuro a disposizione a Lavagna per studenti appassionati. Inaugurato nella sede dell'Accademia Mercantile a Villa Spinola Grimaldi, il primo dei 5 laboratori multimediali in Liguria. La decisione di Di Capo andava assunta prima. Le opposizioni in Consiglio Comunale a Chiavari sollevano perplessità dopo l'annuncio della trattativa con Italgas per chiedere modifiche al progetto di via Trieste. Si apre domani in diocesi il percorso di formazione al dialogo interreligioso. Il tema guida sarà il dialogo come via. Domani primo appuntamento in occasione della giornata del Creatum. Una scelta di fede compiuta 400 anni fa. Il piccolo paese di Semorile ha dato via alla 2 giorni di festa in occasione dell'anniversario dell'istituzione della parrocchia. In occasione della festa di San Francesco d'Assisi, la comunità del santuario di Sant'Antonio a Chiavari organizza un pranzo francescano. La finalità a sostegno dei restauri della chiesa. Buonasera a tutti, gentili telespettatori e benvenuti nei nostri studi. Taglio del nastro questa mattina a Lavagna, nella sede dell'Accademia Italiana della Marina Mercantile, per il primo dei 5 laboratori territoriali multimediali per accrescere le competenze digitali di studenti e di cittadini. A disposizione il meglio della tecnologia per imparare a conoscere strumenti e opportunità. Noi eravamo presenti. Spazi di incontro aperti a tutti gratuitamente per accrescere le competenze digitali e utilizzare strumenti innovativi per attività formative e didattiche. Si potrà imparare a pilotare i droni, provare i visori per la realtà virtuale o vedere come funziona l'intelligenza artificiale o una stampante 3D nei nuovi spazi inaugurati all'Accademia Mercantile nella sua sede di Lavagna. Questo laboratorio, il primo che si apre a livello regionale, è molto interessante perché si proietta verso la formazione digitale, che è la formazione, diciamo, del prossimo futuro, ed è anche coerente con quello che stiamo facendo come attività istituzionale e che è legato alla formazione, ad esempio, di tecnici per la multimedialità a bordo, quindi diciamo c'è una coerenza complessiva. Quello inaugurato è il primo dei 5 laboratori territoriali multimediali voluti dalla Regione su tutto il territorio regionale attraverso un finanziamento di 250.000 euro. Un sito, labterritoriali.regione.liguria.it, e un'app appositamente dedicati potranno essere utilizzati per trovare i laboratori, per notarli e essere informati su dispositivi e attività. Sono laboratori multimediali, assolutamente forniti di tutto, dove saranno soprattutto i giovani, e questo è un centro che forma i ragazzi, a poterne usufruire con un duplice obiettivo, quello sicuramente di formare i giovani alle nuove professioni, per fare in modo che siano in grado di affrontare quello che il mercato del lavoro richiede, ma anche contemporaneamente per orientarli, cioè per fare in modo che capiscano quanto è importante il digitale e facciano scelte poi di lavoro e di approfondimento che non li lasci esclusi da quelle che sono poi le ricerche del mercato del lavoro. Questa iniziativa è un po' una digitalizzazione che parte dal basso, quindi parte da cose anche abbastanza semplici. Vedevamo un drone che volava, quella può essere una professione, quindi i ragazzi devono anche essere interessati, stimolati e aiutati a capire nel mondo vastissimo, perché digitalizzazione vuol dire qualsiasi cosa al giorno d'oggi, che cosa secondo le loro inclinazioni esiste sul mercato e quale percorso professionale li può portare magari un domani a dire arrivo dove volevo andare. E per valorizzare i nuovi laboratori a Lavagna, ATP ha confermato che verrà istituita una fermata ad hoc con totem informativo. Inoltre sarà messa a disposizione una tariffa dedicata e anche agevolata agli studenti iscritti proprio all'Accademia. Dopo l'annuncio del sindaco di Chiavari, Marco Di Capo, relativo all'area Italgas con la richiesta alla proprietà di modificare il progetto, la discussione in Consiglio Comunale è stata lunga e a tratti anche accesa. Per le opposizioni la decisione andava assunta prima. Il servizio lo vediamo insieme.
L'annuncio del sindaco di Chiavari, che in Consiglio Comunale ha spiegato di aver avviato la trattativa con Italgas per chiedere una modifica sostanziale al progetto che verrà realizzato fra il nuovo tribunale via Trieste, solleva perplessità fra le opposizioni. L'ex sindaco Roberto Levaggi si dice soddisfatto perché la realizzazione di posteggi valorizzerebbe il nuovo palazzo polifunzionale, ma critica l'iter che ha portato fino ad oggi la pratica. Bisogna trovare degli spazi di parcheggi e di viabilità adeguate per far sì che il tribunale nuovo, che era nato con fronte via Trieste, possa aprirsi verso la città. Con me questo progetto non era mai nato, perché anche con i tecnici con cui facevamo il piano urbanistico comunale avevo incontrato io da sindaco più volte i dirigenti di Italgas e avevamo detto che noi tanti volumi per residenza lì non li volevamo. Già nel luglio 2018 è apparso il progetto in comune, ci sono state tante riunioni, la commissione edilizia si è riunita 2 volte, aprile 2018, 19 e giugno 2019, quindi è giusto che il sindaco adesso intervenga e dica lì voglio servizi, però da sindaco e soprattutto da assessore all'edilizia e all'urbanistica bisognava farlo all'inizio questa cosa. Insomma, questa pratica ha suscitato molto interesse. Ma ha suscitato molto interesse perché non è stata seguita sin dall'inizio con adeguata correttezza, a mio avviso. Anche il consigliere comunale oggi all'opposizione, Giovanni Giardini, che in ragione della pratica Italgas è stato allontanato dalla maggioranza, sottolinea come in questi mesi avrebbero dovuto emergere le criticità del progetto. Se c'è questo scatto in avanti da parte del sindaco, penso che sia stato anche dovuto al fatto che io mi sia mosso su determinati argomenti, che è quello in modo particolare che il piano casa così come è stato presentato non era corretto, questo anche avendo un parere autorevole da parte di un dirigente della Regione Liguria. Il conteggio del volume non è quello che dovrebbe essere individuato nella normativa del piano casa, mi riferisco ai volumi demoliti. E in quel tipo di progetto che ho visto non venivano rispettati i parametri degli standard. Io posso applicare il piano casa in quel determinato modo, però i servizi che necessitano nell'ambito delle norme urbanistiche di riferimento vanno individuati all'interno del lotto e non monetizzati o portati fuori dal lotto. Attualmente noi siamo in una situazione di limbo dove questo progetto è depositato in comune e questo progetto dovrebbe essere o annullato da parte del comune oppure ritirato dalla proprietà. Ha causato disagi alla circolazione, ma fortunatamente non ha provocato feriti l'incidente che si è verificato poco dopo le 8:30 sulla A12 nei pressi dell'ingresso autostradale di Chiavari. 2 camion si sono scontrati, secondo una prima ricostruzione uno dei 2 mezzi pesanti stava entrando in autostrada e non è riuscito a frenare in tempo, andando a sbattere contro un secondo mezzo che stava arrivando proprio in quel momento. Si sono fermati 2 chilometri di coda, provocando parecchi disagi da Lavagna in direzione del capoluogo ligure. Un'auto articolata è uscito di strada compiendo un volo di quasi 20 metri. È successo questa mattina intorno alle 11:30 sulla provinciale 26 della Val Graveglia nel comune di Ne tra Reppia e Arzeno. Alla guida un uomo di 50 anni che per cause in via di accertamento ha perso il controllo del mezzo ed è finito sulla scarpata. L'autista è stato estratto dalla cabina di guida e subito soccorso dai medici del 118, supportati dai militi della Croce Verde di Ne. Per lui un forte trauma cranico e toracico. Cosciente, è stato stabilizzato e trasportato prima in ambulanza alla piazzola dell'elisoccorso di Cogorno, da qui in elicottero al pronto soccorso dell'ospedale San Martino di Genova. La Liguria segue con attenzione il caso della piccola Tafida Requeb, la bimba inglese di 5 anni a cui i medici volevano sospendere la ventilazione artificiale che l'aiuta a respirare. I giudici infatti hanno accolto il ricorso dei genitori e la piccola potrebbe quindi arrivare adesso al Gaslini di Genova. I dettagli nel servizio che segue. L'ospedale Gaslini di Genova è pronto ad accogliere la piccola Tafida. È la svolta annunciata oggi nel caso della bambina di 5 anni ricoverata in gravi condizioni al Royal London Hospital dopo aver subito a febbraio un intervento al cervello. I genitori avevano presentato ricorso contro la decisione dei medici di terminare la ventilazione e l'Alta Corte britannica ha dato loro ragione, a differenza di altri casi analoghi. Il giudice Alistair MacDonald ha sottolineato la ragionevolezza dei temi portati dalla famiglia di Tafida, ma prima di un eventuale trasferimento al Gaslini
Gaslini, resta da capire se l'ospedale londinese deciderà di fare appello. Oggi intanto è intervenuto sul tema il presidente della Regione Liguria Giovanni Toti. Tafida troverà all'ospedale Gaslini l'accoglienza di cui ha bisogno, ha detto, in una struttura all'avanguardia in Italia e nel mondo, anche per la capacità di prendersi cura dei piccoli pazienti e delle loro famiglie. Soddisfazione viene espressa anche dal direttore generale del nosocomio. Fin da subito abbiamo offerto la disponibilità di accogliere la piccola Tafida e la sua famiglia nel nostro ospedale, poiché non sempre purtroppo è possibile guarire, ma sempre è doveroso prendersi cura e offrire spazio di accudimento ed accoglienza. Questo tempo che viene offerto a Tafida e alla sua famiglia è una condizione di dignità e di qualità di vita che da sempre al Gaslini viene offerto ai bambini di tutte le nazionalità e di tutte le condizioni. E in questo, ancora una volta, portiamo avanti la missione del nostro fondatore rivolta ai bambini di ogni condizione, di ogni dove, in ogni tempo. Passiamo alla cronaca. 6 studenti residenti nel Levante Ligure e tutti i diciottenni sono stati denunciati dai carabinieri di Casarza Ligure. Lo scorso mese di luglio i 6 si erano introdotti nell'abitazione di un imprenditore del posto, rovinando gli arredi e i suppelletti lì presenti. Dopo le indagini è scattata la denuncia per concorso in violazione di domicilio aggravato e danneggiamento. Alle prime ore di questa mattina i carabinieri di Chiavari hanno denunciato 6 stranieri di età compresa tra i 32 e i 62 anni, tutti con precedenti. I 6, incuranti della specifica ordinanza comunale, stazionavano in Piazza dell'Umanità all'ex Colmatamare, all'interno dell'area vietata a persone e veicoli. Una straniera di 31 anni invece è stata denunciata dai militari di Casarza Ligure per aver rubato 300 euro dalla borsa di un'anziana del posto. La donna era ospite e convivente dell'anziana. Si apre domani il percorso diocesano di formazione al dialogo interreligioso che proporrà per tutto quest'anno pastorale diversi appuntamenti rivolti a tutta la diocesi di Chiavari. Il primo in concomitanza con la giornata ecumenica per la custodia del croato sarà domani sera alle ore 21 presso la Basilica dei Fieschi con l'opera di teatro musicale San Francesco e il Sultano. Vediamo. Il 4 ottobre, al termine della giornata ecumenica per la custodia del creato, si aprirà in diocesi il percorso di formazione al dialogo interreligioso che si protrarrà fino alla prossima estate con diversi appuntamenti. Il percorso scaturisce dall'800° anniversario dell'incontro fra San Francesco d'Assisi ed il sultano al-Malik al-Kamil. L'immagine di San Francesco Sultano è l'immagine che ci serve oggi per riprendere un dialogo che è sempre stato molto sofferto ma che oggi è necessario più che mai, il dialogo tra la Chiesa, tra il mondo cristiano e il mondo islamico. Le migrazioni, i cambiamenti, i grandi problemi sociali che ci sono rendono questo dialogo sempre più necessario e sempre più evidente, che non può essere solo politico, non può essere solo sociale o economico, ma deve essere innanzitutto religioso e culturale. Quindi l'immagine di San Francesco Sultano è potente, seguita oggi quest'anno dall'incontro di Papa Francesco ad Abu Dhabi. Proprio alla rievocazione dell'incontro di Damietta sarà dedicato lo spettacolo della compagnia Nubilo et Sereno, che sarà proposto nella Basilica dei Fieschi di San Salvatore di Cogorno a partire dalle 21. È ad opera di un'associazione di Firenze, Legami d'Arte, e un ensemble musicale Nubilo et Sereno. Saranno 10 attori e 7 musicisti che ci riporteranno appunto a quella vicenda, anche a quel contesto storico anche un po' difficile, complesso, no? Tra cristiani e musulmani allora. Don Enrico Bacigalupo della Caritas, direttore della Caritas diocesana, introdurrà un po' l'ascolto di questa rievocazione con una introduzione spirituale, perché non ci va soltanto di rievocare un fatto, ma anche di coglierne da subito lo spessore spirituale per il nostro oggi. Gli abitanti di Semorile, il paese frazione di Zoagli, hanno dato via a 2 giorni di festa in occasione del 400° anniversario dell'istituzione della parrocchia. Un momento molto atteso che è stato anche l'occasione per esprimere gratitudine nei confronti di chi non c'è più, ma anche per celebrare nella fede il desiderio che mosse questa scelta 4 secoli fa. Vediamo.
Ha 400 anni, ma li porta benissimo la comunità di San Giovanni Battista a Semorile, perché la sua esistenza autonoma, iniziata nel 1619 con l'istituzione della parrocchia che si staccò da quella di Zoagli, è la dimostrazione del fatto che le peculiarità di un luogo non vengono meno se si cammina in comunione con chi si ha vicino. Il paese, che vive arroccato sulla collina a picco sul mare, è bellissimo e ha potuto godere in questi ultimi anni di un'accurata riqualificazione. Ma questo non sarebbe nulla se a renderlo vivo non ci fosse la comunità, piccola nei numeri, 60 abitanti, ma grande nella fede. Se andiamo a vedere gli anni 700-800, qui c'erano 400 persone, adesso sono una sessantina. Però la presenza alla messa è di circa un terzo. Al sabato sera abbiamo un'unica celebrazione, ma non è solo una questione di presenza, è proprio una partecipazione che io sento attiva da parte della gente. Nel 1618, un anno prima dell'anno che ricordiamo, persone del luogo, erano un centinaio, poco più, molto semplici, sono andate a Genova, sono andate a parlare alla Repubblica di Genova, sono andate a parlare al Vescovo e hanno espresso questo desiderio, pur mantenendo il loro legame con Zoagli, essendo qui un po' però in mezzo ai bosco e avendo questa chiesa che era un po' un oratorio, hanno espresso il desiderio di sentire un po' una comunità loro. La parrocchia venne istituita il 28 settembre del 1619 e in occasione del 400° anniversario Monsignor Tanasini ha celebrato l'Eucarestia mettendo in luce il desiderio che spinse gli abitanti del paese a chiederne l'istituzione. Fu una scelta di fede, ha detto il Vescovo, e questo significa oggi chiedersi se questa scelta è ancora al centro dell'essere comunità. Tutti i sabati c'è la messa, veniamo alle 7 a messa, più o meno ci siamo quasi sempre, cerchiamo di portare avanti questa cosa. Proprio una comunità, insomma. Sì, una comunità. È una parrocchia che è sempre stata una famiglia e abbiamo avuto una serie di cose dove tutti intervenivano. Noi non riuscivamo a avere una strada. I semorinesi si sono presi con 80 giornate e hanno fatto la strada partendo da Semorile. Poi a un certo momento mancava l'acqua e allora abbiamo deciso di fare l'acquedotto. L'acquedotto, il che significa che la domenica il parroco in testa si partiva, andava quasi sotto Montallegro, le donne portavano i mattoni e gli uomini portavano la sabbia per fare le vasche e poi è stato montato sempre dai semorinesi, è stato montato tutti i tubi per far arrivare l'acqua. La famiglia. Le parrocchie di San Paolo in Pila e di Santa Margherita di Fossalupara, a Sesti Levante, attendono l'ingresso del nuovo parroco, Don Massimiliano Pendola. Domani, venerdì 4 ottobre alle 21, nella chiesa di San Paolo si terrà una veglia di preghiera presieduta dal vicario foraneo Don Stefano Traini. Il parroco farà il suo ingresso a Pila sabato alle 15 con la Santa Messa celebrata dal Vescovo. Il giorno dopo, domenica, Don Pendola celebrerà la Santa Messa nella chiesa di Santa Margherita e al termine incontrerà la comunità parrocchiale. La comunità delle suore Clarisse di Leivi questa sera alle 20:45 celebra la veglia di preghiera in ricordo della nascita al cielo di San Francesco d'Assisi alla presenza dei seminaristi chiavaresi. Domani la memoria liturgica di San Francesco alle 8:30, la celebrazione della Santa Messa alle 18:30, il canto dei Vespri. La chiesa dei Frati Cappuccini, in viale Tappani a Chiavari, in occasione della festa di San Francesco, domani alle 18 la Santa Messa sarà presieduta dal Vescovo diocesano Monsignor Tanasini. La comunità del santuario di Sant'Antonio a Chiavari invita alla terza edizione del pranzo francescano in programma per domenica 6 ottobre alle 12:30 nei locali del santuario. I volontari sono all'opera già da alcuni giorni per preparare l'evento, le cui offerte andranno a sostegno dei lavori di restauro del lato nord della chiesa. Vediamo. L'impronta francescana tracciata negli anni di presenza dai frati è rimasta incisa sulle mura del santuario di Sant'Antonio a Chiavari, dove continua a radunarsi una comunità di persone affezionata a questo luogo sacro e aperta al pubblico. Noi non siamo parrocchia, facciamo parte della parrocchia di San Giovanni, però lì si raduna una comunità, diciamo così, regolarmente, giorni festivi, giorni feriali e poi varie attività, tra le quali anche la festa di San Francesco.
Nelle vicinanze della memoria liturgica di San Francesco d'Assisi, da alcuni anni i volontari del santuario invitano la comunità locale a sedersi allo stesso desco. C'è chi si occupa di organizzare le prenotazioni, chi prepara i manifesti, chi stila il menù. E poi insomma la parte più importante, che è quella che occupa un po' tutti, è quella di cercare di coinvolgere il maggior numero possibile di persone per aumentare le presenze al nostro pranzo. Direi una finalità prima è quella di formare relazioni buone anche attraverso un pranzo insieme. Nell'ottica francescana il pranzo si propone come momento semplice di condivisione. È all'insegna della semplicità, per cercare di accontentare il maggior numero possibile di persone. Quindi antipasti misti, pasta al forno, arrosto e patate e poi un bel dolce per finire tutti insieme. La finalità sarà benefica a sostegno delle opere di restauro dell'edificio sacro. Ci sono da fare dei lavori nella fiancata a nord del santuario e allora diciamo, intanto che venite per mangiare e stare insieme bene, e date un contributo per poter fare i lavori. Si può prenotare al santuario oppure sul manifesto ci sono i numeri di telefono che si possono contattare per prenotare, c'è ancora qualche giorno di tempo, e poi domenica alle 12:30 vi aspettiamo. Vi do chiaramente il numero telefonico al quale poi poter prendere le prenotazioni, il 0371 16 98 479, ripeto 371 16 98 479. Apriamo la nostra consueta finestra su Genova. Michela De Leo della redazione del Cittadino ci parla degli appuntamenti nell'arcidiocesi genovese. La linea va a Genova. Benvenuti nella redazione del Cittadino. È iniziato anche nella nostra diocesi il nuovo anno pastorale con la celebrazione in cattedrale della Santa Messa presieduta lo scorso sabato 28 settembre dal Cardinale Bagnasco. Un cammino incentrato sulla missionarietà che è coinciso con l'apertura del mese missionario straordinario indetto da Papa Francesco. Il programma pastorale è Cristo stesso, ha detto il Cardinale Bagnasco nell'omelia. È necessario vivere di Gesù per annunciarlo ovunque. L'invito poi a leggere e meditare il sussidio di catechesi per adulti realizzato dalla diocesi con la raccolta delle lettere pastorali del Cardinale di questi anni. Il sussidio, lo ricordiamo, è ancora disponibile per le parrocchie, le associazioni e per le singole persone nella nostra redazione, in Curia e alla Libreria San Paolo. Adolescenti e giovani al centro degli Stati Generali dell'Educazione, organizzato a Palazzo Ducale sabato 5 ottobre dall'Agenzia della Famiglia del Comune di Genova, alla quale collabora anche la diocesi. La giornata prevede diversi incontri e interventi con esperti su tematiche inerenti all'età adolescenziale e giovanile e inoltre per i nati nel 2001, appena diventati maggiorenni, ci sarà un incontro con il sindaco Marco Bucci e il dono della Costituzione italiana. Gli Stati Generali, lo ricordiamo, si svolgeranno sabato 5 ottobre a partire dalle ore 9:30 nella sala del Maggior Consiglio di Palazzo Ducale. Venerdì 4 ottobre alle ore 18 nella Sala Trasparenza della Regione Liguria si terrà l'incontro Libertà di credere, 300 milioni di cristiani perseguitati nel mondo, organizzato dalla sezione Ligure dell'Ordine Equestre del Santo Sepolcro di Gerusalemme con la partecipazione di Alessandro Monteduro, direttore della sezione italiana di aiuto alla Chiesa che soffre. Ricordo infine il grande convegno che si terrà a Palazzo Ducale il prossimo 11 ottobre a partire dalle ore 16:30 sulla figura di Don Gaspare Canepa, il sacerdote genovese fondatore del Movimento Ragazzi. Da Genova è tutto, grazie per la vostra attenzione e arrivederci. Spazio ora all'economia. L'Agenzia delle Entrate ha chiarito alcuni aspetti relativi al pagamento del canone RAI nella bolletta dell'energia elettrica. Vediamo la scheda con i dettagli su importi, esenzioni, modalità di pagamento. Sigla. L'Agenzia delle Entrate ha chiarito che in caso di più utenze residenziali associate allo stesso codice fiscale, il canone RAI sarà addebitato per una sola fornitura. Se non si possiede il televisore a casa, si può non pagare il canone inviando un'autocertificazione di disdetta. La richiesta va mandata entro il 31 gennaio 2020. Sono esonerati dal versamento anche chi ha più di 75 anni, le famiglie con reddito inferiore a 8.000 euro, gli invalidi civili, i diplomatici e i militari. Il modello va scaricato dal sito dell'Agenzia delle Entrate.
Il modulo può essere utilizzato anche da un erede per dichiarare che nell'abitazione in cui l'utenza elettrica è ancora intestata ad una persona deceduta non è presente alcun apparecchio TV, ma anche per segnalare che il canone è dovuto in relazione all'utenza intestata a un altro componente della stessa famiglia, di cui va indicato il codice fiscale. E poi per comunicare la modifica delle condizioni, ad esempio l'acquisto di un televisore in corso d'anno, avvenuto dopo la presentazione di una precedente dichiarazione sostitutiva. Nel caso in cui l'importo del canone TV sia stato addebitato in bolletta pur avendo diritto all'esenzione, si può chiedere rimborso. La dichiarazione naturalmente va presentata sotto la propria responsabilità, la non veridicità è punita dal codice penale e dalle leggi del settore. Ricordiamo infine che dal 1 gennaio al 31 ottobre 2020 il costo del canone RAI sarà pari a 90 euro, ossia 9 euro sulle bollette mensili o 18 su quelle bimestrali. L'importo è comprensivo dell'IVA e della tassa di concessione governativa. I residenti di Chiavari potranno fare domanda per ottenere agevolazioni per il pagamento della TARI, la tariffa sui rifiuti e sui servizi relativa all'abitazione di residenza. Occorre essere in possesso di un ISEE ordinario rilasciato dall'INPS nel 2019 inferiore o uguale a 5.000 euro. C'è tempo per presentare la domanda fino al 30 di ottobre. Il modulo può essere scaricato dal sito web del Comune o ritirato negli uffici di Piazza San Francesco il lunedì, il mercoledì e il venerdì dalle 9 alle 12:30 e il mercoledì pomeriggio dalle 14:30 alle 16:30. A Santa Margherita Ligure invece si potrà prenotare via mail certificati anagrafici e di stato civile. Bisognerà compilare un modulo e allegare la copia di un documento di identità. Nella richiesta il richiedente potrà indicare se intende ritirare il certificato il mercoledì pomeriggio all'ufficio protocollo. In caso di provata impossibilità a recarsi in comune, presentando idonea documentazione, il certificato potrà essere anche recapitato al domicilio del richiedente. Tutti i dettagli, le email e i numeri da chiamare sul nostro sito teleradiopace.com. L'ufficio IAT di Lavagna resterà aperto anche nei prossimi mesi. È stata infatti prolungata la convenzione con l'ente gestore Mediterraneo Servizi per dare continuità al servizio. L'ufficio di informazioni turistiche, spiega il vice sindaco Elisa Covacci, è fondamentale per la promozione del territorio. L'orario di apertura invernale sarà ridotto e prevede fino al 31 di dicembre le giornate dal giovedì alla domenica con orario dalle 10 alle 13. Era come di consueto, scheda degli appuntamenti per la giornata di domani 4 ottobre. Prego la regia di mandare in onda la sigla. Appuntamenti in agenda per venerdì 4 ottobre. Dalle 9 alle 14 apre alle visite il Museo Archeologico di Chiavari in via Costa Aguta. Su prenotazione è possibile richiedere un servizio didattico gratuito. Dalle 14 alle 18 è aperto il Museo del Merletto di Villa Tigulia a Rapallo. Secondo appuntamento con i corsi di formazione per insegnanti in Casa Marchesani a Chiavari. Dalle 17 alle 19 Silvano Petrosino terrà l'incontro La formazione di sé si realizza nell'incontro con l'altro. Nello spazio espositivo Casoni di Piazza San Giovanni a Chiavari, alle 18:30 sarà inaugurata la mostra Vernice di fondo di Eugenio Ferresin. La mostra fotografica Still Fara sarà inaugurata alle 18:30 nella sede di Y-Lab a Chiavari. L'esposizione raccoglie gli scatti di Alessio Mancini dedicati alla colonia Fara. Alle 19, presso la parrocchia di Maria Madre della Chiesa di Lavagna, si terrà un incontro con Patrizia Almeida, direttrice dell'asilo Maedo Showmans, in Brasile. Ultimo appuntamento con la rassegna teatrale Elio Rossi all'Auditorium San Francesco di Chiavari. Alle 21 la compagnia teatrale San Fruttuoso di Genova porterà in scena lo spettacolo 47 Morto Coparla. E con l'agenda di Telepace termina il giornale anche per questa sera. Prossimo appuntamento come sempre rinnovato domani 12:45 TG13. Non mi resta che salutarvi e augurarvi una buona serata con i programmi di Telepace. Arrivederci.